già un'avventura comincerà. Mio mini pony, mi diverto insieme a te. Mio mini pony, l'amico migliore che c'è. Vivi sempre con allegria sulle ali della fantasia. Mio mini pony, mi diverto insieme a te. Mio mini pony, l'amico più dolce che c'è. Starlight, sweetheart, melody, bright eyes, fetch a clover. Bon bon, fai biscotti e noi festeggiamo insieme. Mio mini pony, mi diverto insieme a te. Mio mini pony, l'amico migliore che c'è. Un mondo di felicità. Qualcosa di vecchio, il velo della nonna. Qualcosa di nuovo, un bellissimo pettine luccicante. Qualcosa di prestato, la collana di perle della mamma. E qualcosa di blu, una giarrettiera. Ora c'è proprio tutto. Sarai di certo la sposa più bella del mondo, Midolar. Oh, Clover, lo spero tanto. Non mi sembra vero che oggi sia il giorno del mio matrimonio. Ancora non mi sto rendendo conto che ormai è già arrivato il gran momento. Un'emozione unica, una gran felicità. Io mi sposerò. I fiori e gli invitati sono al loro posto. La marcia nuziale risuonerà. Che eleganza, wow, bellissima! Il suo sposo è davvero molto fortunato. È vero oppure no? Io mi sposerò. Sembra quasi che gli uccellini da lassù cantino il festeggino per me. Spero che la cerimonia sia bellissima e perfetta, la più magica che c'è. Lo scambio degli anelli, che emozione! Chissà chi prenderà il mio bouquet. La torta tutta decorata, so già che sarà squisita. Di certo mi commuoverò quando mi sposerò. Vedrai che sarà tutto perfetto. Tu devi solo stare tranquilla e... Oh! L'ho preso! Oh, sono sempre così maldestra. Non sei maldestra, Clover. Sei solo molto esuberante e piena di vita. Tu credi davvero? Eccoci, oh, dove è la sposa? Ehi, Clover! Finalmente! Wow, oh, ma che meravigliosa! Wow, Midolar, che sembra che tu stia per sposare un principe. Cheval non è un principe, ma ne interpreta uno nella compagnia di ballo. È il più bel principe di tutti i tempi. Oh, è davvero molto romantico che voi due stiate finalmente per sposarvi. Puoi dirlo forte, sweetheart. Guardate qua, questo è l'anello di fidanzamento. Wow, è l'anello più scintillante che abbia mai visto. Come possiamo aiutarvi? Beh, c'è ancora moltissimo da fare. Clover, stai attenta! Le perle! Le mie perle! Mi dispiace così tanto! Mamma, non ti preoccupare, sistemeremo tutto! Le cerchiamo noi! Stavo pensando che forse sarebbe meglio se Clover e le sue amiche non rimanessero qui! Torneranno quando inizierà la cerimonia! Noi volevamo solo aiutarti! Ottimo! Faresti alcune commissioni per me? Ecco la lista! Controllare che i fiori vengano consegnati in tempo, assicurarsi che la torta venga decorata in modo appropriato e ritirare le fedi nuziali. Lei vuole che io faccia tutto questo. Tu vuoi che lei faccia tutto questo? Assolutamente. So che Clover non mi deluderà. Starlight e Bright Eyes resteranno qui a sistemare la collana di pelle. Con molto piacere. Tutte le altre verranno con me. Abbiamo un compito molto importante. Certo, andiamo. Sono proprio bellissimi! Finiranno il bambino presto! Che sfortuna! Wow, guardate un po' qua! Che fortuna! Davvero incredibile!
incredibile! Clover è sempre fortunata! Aspettate, non si dice che per la sposa sia una grande sfortuna se qualcun altro indossa il suo anello? Non direi sul serio! Ogni volta che faccio qualcosa per Middle-earth combino sempre grossi guai! Oh, Cheval, sei davvero fantastico! Guardate, c'è Cheval! È lui il futuro marito di mia sorella! Wow, è davvero bello! Oh, Cheval, questo anello di fidanzamento è davvero meraviglioso! Una ragazza splendida come te merita un anello altrettanto splendido! Visto? Anche lei ha un anello di fidanzamento! Allora fa il doppio gioco! Ti voglio tanto bene, Cheval! Te ne voglio tanto anch'io, Suzette! Oh no, le ha dato un bacio! Hai visto? Vieni, andiamo, tesoro! Presto, scappiamoci qua! Andiamoci qui dentro! Cheval, sei davvero speciale! Ma che speciale! Cheval è soltanto un traditore! Middle-earth sarà distrutta! Proprio come questi fiori! Ricordarsi dei fiori per il matrimonio! Appunto! Accidenti, sta andando tutto quanto a rotoli! Patch, tu e Sweetheart portate subito questi fiori a casa e non dite niente a mia sorella, capito? Voi invece venite con me! Dobbiamo andare a fondo con questa storia di Cheval! Oh, poveri fiori, guarda come sono rovinati! Beh, l'intero matrimonio rischia di essere rovinato! Oh, meno male! Era ora che arrivaste con i fiori! Non perdiamo altro tempo! Prepariamo subito per la cerimonia! Oh, no, signora Bloom! Lasci fare a noi! Oh, non preoccuparti, Patch! Posso tranquillamente farlo da sola! Ti ringrazio! Oh cielo, questi fiori sono rovinati! Clover, come ha potuto non accorgersene? No, dai, mamma, possiamo usarli lo stesso. Ehi, ma ci sono tanti fiori qui in giardino, potrei prepararti un bellissimo bouquet. Sì, ottima idea! Fiori presi dal giardino di casa. A Cheval questo farà molto piacere. Cheval, il matrimonio! Lasciala perdere, piange sempre per i matrimoni. Dimmi una cosa, sei proprio sicura di volerlo fare, Suzette? Oh, sì, certo! Mi voglio sposare il prima possibile! In questo caso, mia piccola Suzette, faremo meglio a comprare la torta nuziale ora. Come può sposare lei se sta per sposare mia sorella? Questa torta è il mio capolavoro! Oh, è stupenda! Sarà davvero perfetta per il mio matrimonio! Ehi, ma quella è la torta di mia sorella! Tua sorella è stata ingannata! Senti, tu credi che dovremmo dirlo a Middle-earth oggi stesso? No, no, non oggi! Tanto lo scoprirà molto presto! Cheval, non può piantare in asso mia sorella e cavarsela così! È proprio arrivato il momento di andare a dirgliene qua! Cheval! Oh, oh, sei tu, Clover! Tu non puoi trattare così mia sorella! La mia torta! L'hai rovinata! Cheval, tu sei il pony più meschino e più crudele di tutta quanta Ponylandia! E non preoccuparti di dire tutto a Middle-earth, perché glielo dirò io! Il matrimonio è saltato! Ma chi era quel piccolo pony? Beh, quella è Clover, la sorella minore di Middle-earth. Ma come hai potuto? Un matrimonio bellissimo! E beh, salve! Ben arrivati al matrimonio! Oh, sì! Dove è finito, Cheval? Fermate il matrimonio! Clover, cosa ti è successo? Quella sarebbe la torta nuziale! Oh no! Middle-earth, siediti un attimo! Devo dirti una cosa terribile! Sulla torta nuziale? No, a riguardo di Cheval! Lui è appena arrivato! Cheval! Suzette! Che cosa sta succedendo? Coraggio! Su, diteglielo! Cosa dovremmo dirle? Che il matrimonio è annullato, così tu potrai sposare la tua Suzette! Il matrimonio è annullato? Oh no! Oh! Non succederà niente del genere! Suzette è la sorella di Cheval! Lei è sua sorella! Il solo ed unico pony che desidera sposare è il mio Albert! Guarda, ieri sera mi ha fatto la proposta di matrimonio! Oh oh! Avevamo preso un abbaglio. Oh, che pasticcio! Ho rovinato il tuo matrimonio! Allora dobbiamo risistemare tutto. Se tutti ci daranno una mano, ce la faremo. Ti aiuteremo noi! Sì! Ecco qua, è tornato perfetto. Farò diventare questa torta ancora più buona di prima. Sarà squisita, ne sono sicura. Con questi farò un bellissimo bouquet per la sposa.
Ora è pronta per essere mangiata, infatti. Bon Bon, devi aspettare la cerimonia. Mamma, mamma, dai, svegliati. Tranquilla, adesso è tutto sistemato. Oh, Bidulak, Cheval, la torta, i fiori, gli anelli. Gli anelli. Gli anelli! Oh, li avevo addosso in pasticceria, ma adesso non ci sono più. Come sempre ho rovinato tutto. Ma certo, la torta. Ehi, avevi promesso di aspettare, Bon Bon. Ma devo farlo. Ecco, trovati. Hanno un buon sapore. Credo che tu li abbia persi quando sei caduta dentro alla torta. Come puoi vedere, mamma, adesso è tutto perfetto. E ora, mia cara, possiamo coronare il nostro sogno. Vuoi tu, Midolark, prendere Cheval come tuo legittimo sposo? Sì, lo voglio. Allora, con questi anelli, vi dichiaro marito e moglie. Grazie per non esserti arrabbiata quando ho quasi rovinato il tuo matrimonio. Grazie a te per aver reso questo giorno ancora più indimenticabile, Clove. Qualcosa nell'aria c'è già, un'avventura comincerà. Mio mini pony, mio mini pony, mi diverto insieme a te. Mio mini pony, mio mini pony, l'amico migliore che c'è. Vivi sempre con allegria sulle ali della fantasia. Mio mini pony, mio mini pony, mi diverto insieme a te. Più dolce che c'è.